musica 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 no no questa è più grosso come che è grosso come come un coglione no No, dove vai? Vieni qua Vieni con me Eh no No, quello verde, verde Oh no, nonno Forse è meglio nonna Maria Meglio nonno o nonna Maria Che fa questo affetto? Siamo che donna schizzata con l'olio e un dolmuzza Ah stavo Fermo, fermo Dov'è il custode? Dove è la mia? Dove è la mette? Vento lì Ma dove? Mannaggia Siamo alle solite Quando partiamo io e lei Succedono delle cose I miei fratelli Succedono delle cose uesto ade Grazie a tutti.